Ed è l'ora del Bosco dei Sogni. Max Ungaro, Radio Gamma 5, in diretta. Oggi avevo proprio voglia di parlare con un artista a 360 gradi. Siamo tutti artisti nella vita, soprattutto in questo periodo. Dennis lo è non solo come saper navigare a vista in questi giorni in cui non sappiamo come andrà a finire, ma lo è proprio di professione. Ciao Dennis! Ciao caro Max, un caro saluto a te e a tutti gli amici ascoltatori. Ben arrivato al Bosco dei Sogni, Dennis J. Axel. Dennis è un carissimo amico e un incredibile professionista perché lui nella sua vita ha avuto anche il coraggio di cambiare se stesso, di rinnovarsi, lo sta facendo tuttora, ma caspita con che risultati direi. Come posso introdurti per dire tutte le cose che fai? Che sono un esploratore e un creativo, ecco, diciamola così. Fotografo, videomaker, e questo è solo l'inizio. Collabori anche con Miss Mondo. Sì, per quanto riguarda il Veneto e il Trentino. Ok. Curi la rivista Best Magazine, che è una delle riviste digitali più cliccate a livello nazionale. Esatto. E tante altre cose ancora. Allora, in questo periodo che stavo appunto introducendo prima, in cui è come se fossimo stati tutti su una nave, su una barca, e all'improvviso fossero saltati gli strumenti di bordo e abbiamo dovuto ricominciare come si faceva una volta, a navigare a intuito. Come te la sei cavata? Allora, innanzitutto ho imparato ad ascoltare molto di più in questo periodo. Ho dovuto ascoltare. Sì, ricordo che tra le altre cose tu quasi ogni giorno, diciamo, eri in giro a fare shooting con bellissime modelle, anche note a livello internazionale. Sì, quella è una grande esperienza perché ho avuto l'opportunità ovviamente di testare un po' tutti i settori a 360 gradi, il mondo delle modelle, delle fotomodelle, della moda, del fashion, eccetera, ha delle sfumature molto particolari. Diciamo che la cosa che amo di più è quando a un certo punto dello shooting c'è una confidenza tale con la modella che, diciamo chiaramente, si mette a nudo. E in quel momento lì non è per fare, diciamo, il volgare, perché per me la bellezza è in un fiore, in una pianta, in un paesaggio, eccetera, eccetera. Ma lì la bellezza è che la persona che c'è dall'altra parte si fida di te e inizia ad essere se stessa e quasi quasi ti regala quell'intimità, no? Io ho una marea di scatti che non potrò pubblicare perché giustamente sono cose che custodisco in maniera molto gelosa. Non escludo che qualcuno farà parte di una mostra in futuro, ecco, questo è un po' un pallino che ho in questi giorni. L'arte e la fotografia. Come si può decodificare? Perché adesso, ne abbiamo parlato spesso anche io e te, con la diffusione del social e la diffusione del telefonino che fa le foto, si vede una marea di sedicenti professionisti, fotografi e tutto il resto. In realtà ci vuole una preparazione e anche un'abitudine notevole a fare questo tipo di lavoro. Tu cosa diresti? Qual è il vero senso di fare questo mestiere a livello di arte e non di mercificazione? Esatto, allora io partirei da due aspetti. Il primo, intanto ci sono moltissimi bravi professionisti, moltissimi artisti come in tutti i settori. Tu sai che amo il mondo dell'arte a 360 gradi, compresa la musica, eccetera. Per quanto riguarda la fotografia, non a caso io mi sono a un certo punto stancato, passami il termine tra virgolette, stancato, cercavo qualcosa di più che emozionasse e mi sono messo a fare anche videomaker, girare dei video per trasmettere emozione. Allora, diciamo che tutta la tecnologia da una parte ha portato qualcosa di positivo, dall'altra ha portato qualcosa di molto negativo, ma lì tutto risale
praticamente nella nostra società, perché sappiamo bene che un bambino è l'unico essere, diciamo, supremo dal mio punto di vista, perché finché è bambino non è influenzato da nulla, non c'è un maestro che gli insegna a star lì ore e ore a fare cose, ma semplicemente un essere curioso che esplora. Ti ho detto all'inizio, io sono un esploratore, sono un creativo, sono drogato di creatività. Allora, dopodiché qui stavo proseguendo, diciamo, spiegando un attimino che essere curiosi, la necessità di esplorare ti rende innanzitutto un foglio bianco, dove su questo foglio bianco uno ci può praticamente inserire ciò che più sente di fare. Qui entra in gioco la creatività e la necessità poi di esplorare e di imparare, diciamo, molte cose anche in maniera così autodidatta, no? Poi nella fotografia c'è una ricerca continua, c'è uno studio, ci sono delle attrezzature, però secondo me la ricerca deve andare più nello scatto che emoziona, lo scatto che trasmette. Ho cercato di iniziare a fare video anche proprio per questo motivo qua, per cercare di dare quel qualcosa in più. Di solito, ti dico, nel nostro mondo, fotografia, immagini, comunicazione, eccetera, bisogna emozionare e dopo bisogna risolvere tanti problemi, tanti aspetti, e lì bisogna essere curiosi, testardi, perché la tecnologia in questo momento, giustamente, siamo tutti connessi, e questo è anche un aspetto, diciamo, un po' negativo sotto una certa, diciamo, prospettiva, perché tu prova a pensare, come ti dicevo, ho a che fare con tantissime professioni e di tantissime entità. Tu prova a pensare, questo virus ci ha isolati, ok? Ma non ci ha mai sconnessi. Possiamo essere connessi grazie al web. E qui, secondo me, è venuta a mancare un'opportunità di questo momento qua. Non voglio essere palloso, tra virgolette, passami il termine. Non siamo diventati umili. Ti faccio un esempio, forse mi spiego meglio. Se una persona gli togli uno smartphone e gli togli internet per 24 ore, è una tragedia. Se invece succedesse una vera tragedia, una brutta notizia, io ho assistito a brutte notizie, il familiare malato, questo, quello, quell'altro, lasciamo perdere i dettagli, lì le persone vedi che danno l'impressione di isolarsi dal mondo reale. E probabilmente è una strategia io la chiamo comunicazione malvagia, che è quella lì che ti stacca dalla realtà. I social sono diventati lo sfogatoio. Ricordiamo che Dennis è in questo settore da tanti anni e che cura svariati aspetti, quindi è sempre all'avanguardia, si aggiorna continuamente e quindi è presentissimo anche nel mondo social, visto il lavoro che fa e tutte le, ad esempio, le modelle che incontra o che addirittura magari aiuta anche a promuoversi. Ad esempio, anche stai seguendo una ragazza che ha partecipato recentemente alla serie TV Il Collegio, per dirne una. Secondo te c'è troppa invasività, nel senso di un aspetto virtuale nella nostra vita, piuttosto a avere una gestione un po' più migliore, una gestione più sentita, più umana? Assolutamente sì, purtroppo. E purtroppo io spesso la tocco con mano. Ti faccio un esempio. Ero alla mostra del cinema con Miss Mondo, siamo arrivati praticamente all'hotel Excelsior con il taxi, spero di non far pubblicità, ma non credo, è un personaggio talmente famoso. Siamo arrivati praticamente 5 minuti prima della Ferragni e di Fedez, che era lì ovviamente la Ferragni per presentare il suo film, la sua storia. E
mi ricordo che siamo scesi e c'erano tantissimi giornalisti dall'altra parte, tantissime TV sul pontile, cosa strana perché io sono abituato, ogni anno sono lì alla Mostra del Cinema e per fartela breve dico, qui sta arrivando qualcuno di grosso, no? Certo. E sfrutto l'occasione e dico a Miss Mondo, mettiti qua vicina che magari rubiamo uno scatto, alla fine ci siamo riusciti, assieme a Fedez e la Ferragni, no? Arrivano immediatamente, puntualissimi, mi guardo attorno e vedo che ci sono pochissimi fan. Successivamente, in un momento di pausa, entro nei social, vedo che era seguitissima, dal giorno prima stava spiegando alla Ferragni sto arrivando a Milano perché domani sarò alla Mostra del Cinema, 8 ore, eccetera, eccetera. Milioni di like sui post, eccetera, sulle storie non immaginiamo nemmeno, e alla fine però quello è un mondo virtuale. Non c'era quasi nessuno. Mi ritrovo nella pausa successiva con un collega di Mediaset, un videooperatore praticamente, durante la chiacchierata gli dico come sta andando e mi dice guarda, quest'anno purtroppo c'è pochissimo seguito, e questa cosa mi ha veramente lasciato di stucco, perché dico ma come? E mi dice guarda, hanno cercato di portare dei grossi influencer proprio perché il mondo del cinema, diciamo, vissuto dai fan reali, si è un po' spento, no? Rispetto agli altri anni. Giustamente la tecnologia cambia le cose, ti avvicina da una parte ma ti stacca dall'altra. Allora, questa è una cosa molto negativa se viene analizzata da una certa prospettiva. Il fatto che i social sono diventati lo sfogatoio, ma soprattutto sono diventati un luogo di vita virtuale. Quanto tempo stanno portando via l'umanità e soprattutto alla realtà, perché questo è un mondo completamente diverso, io lo so bene, insomma, si sa che io spesso lavoro dietro le quinte, conosco tutte le fatiche, gli aspetti e ti assicuro che sono sia spettatore che dietro le quinte come operatore. Spesso si cerca di far vedere la cosa molto più colorata, si cerca di confezionarla nel miglior modo, e credo che proprio questo sia l'errore più grosso che sta facendo l'umanità e il mondo della comunicazione, staccarti totalmente dalla realtà. Infatti so che mi hai presentato anche come direttore creativo di Italy Media. Sì. Su Italy Media io cerco di aiutare gli imprenditori, prima di tutto a fatturare di più, azzerando i propri concorrenti attraverso un sistema che permette loro di posizionarsi sul mercato in maniera chiara. È la chiarezza qui la chiave di tutto, no? Essere chiari. Questa chiarezza genera un grande interesse da parte del cliente, perché il cliente è stanco di essere trascurato, di essere preso in giro, ma è stanco anche l'imprenditore. E il nostro team, il nostro laboratorio creativo segue tutti i giorni corsi di formazione di strategie di comunicazione. È un lavoro, ragazzi. Io credo che l'imprenditore debba fare l'imprenditore, l'artigiano deve produrre, non so, le proprie cose, non so, un artigiano che produce delle borse, delle chitarre, piuttosto che altro, si deve occupare di questo. Online ti vogliono vendere dei corsi, sì, ma io non è che ti ho chiesto di vendermi il corso su come realizzare una chitarra da zero o realizzare una borsa da zero, un orologio da zero. Io ti sto semplicemente chiedendo come posso fare per lavorare. Adesso vedi, c'è veramente una necessità estrema di comunicare in maniera seria. Tornando al mondo, diciamo, dei social, e come ti dicevo, sto seguendo la Sara. Lei ha oltre 400.000 follower, arrivano richieste tutti i giorni di sponsorizzazioni, anche a livello internazionale. Ricordiamo appunto Sara Piccione, si può dire, no? Sara Piccione. E ha fatto da poco la serie TV Il Collegio. Esattamente.
e lei è diventata famosa per questo. Diciamo che Sara è un'attrice, un influencer e una modella. Io l'ho conosciuta e diciamo l'ho un po' costruita, sono un po' il suo fotografo principale, oltre che manager, personal manager. Io odio questi termini, comunque Max, mi conosci, sono una persona molto pratica, certo. Però è giusto per spiegare un attimino in una parola cosa sono. Cerco di seguirla e lì, vedi, ho imparato una cosa che prima non capivo. Una cosa che non capivo di Instagram. Sono sicuro che tutti saranno curiosi di capire Instagram. Penso anche te, giusto? Però questa cosa la tieni perché siamo a 7 secondi dalla pubblicità della pausa tengo per musicale. dopo. Ok? Benissimo. Tra poco. Cari ascoltatori del Bosco dei Sogni, Radio Gamma 5, torniamo in diretta. Siamo con Dennis J. Axel, fotografo videomaker di professione, con cui stavamo approfondendo il mondo social e un po' di aspetti, alcuni positivi, altri un po' meno, di questo tipo di influenza sulla nostra vita cosiddetta reale. Ben ritrovato, Dennis. Grazie, Max. Allora, seguendo tra le altre personalità che tu segui, perché lavori con modelle anche nazionali, seguendo Sara Piccione, che abbiamo detto aver fatto parte del cast de Il Collegio, ci stavi dicendo che hai capito una cosa fondamentale, ad esempio, di Instagram, che sappiamo essere uno strumento utilizzatissimo molto, soprattutto anche dai giovani. Assolutamente sì. Allora, praticamente ho capito un aspetto fondamentale, perché venendo da altri social tipo Facebook, YouTube, eccetera, mi chiedevo come poteva la comunicazione essere ridotta a così poco, perché siamo passati da un social tipo per esempio Facebook, che ti dà molte possibilità di inserire contenuti, ad arrivare a quello che è praticamente un social network che ti permette soltanto di inserire alcune immagini, piccoli video, molto piccoli, e un po' di testo. Allora mi dicevo, come fanno le aziende a puntarsi lì per farsi promozione, eccetera? Sfruttano, e qui c'è il segreto, loro sfruttano, diciamo, il pubblico che ha l'influencer, ok? Molti mi chiedono, molte ragazze mi chiedono, ma come faccio a diventare influencer, ma qui e là, eccetera. Faccio l'esempio di Sara, gli esempi sono le cose secondo me più dirette e più vere. Sara è rimasta com'era, prima del collegio, durante e anche adesso. E soprattutto ogni volta che c'è una richiesta noi la valutiamo bene, perché se è in linea con il personaggio, bene, altrimenti no. Ti faccio un esempio, se da domani Vasco Rossi si mettesse a cantare le canzoni di Gigi D'Alessio, probabilmente una grande fetta del suo pubblico non lo seguirebbe più. La stessa cosa vale per l'influencer, quindi l'Instagram. TikTok non ne parliamo, perché lì ancora di più viene tolta la possibilità di comunicare e di essere una personalità, no? Vedi, si tende sempre a uniformare sempre di più. Questo è un guaio. Il mio consiglio è quello di cercare, essere esploratori, amare l'arte, amare e rispettare la natura. A proposito, so che tu sto parlando di bosco, ma a me manca tantissimo una sana passeggiata in mezzo a un bosco in montagna. Mi manca tantissimo la magia che trasmette il bosco. Ecco, scusa la parentesi. A proposito di vita reale, esatto. Inizio a leggerti un po' di messaggi perché mi si stanno accumulando. Allora, intanto tanti complimenti per la tua professione, sicuramente dicono non facile ma anche appagante. Sì. E il 224 chiede in maniera un po' più specifica se nel corso del tempo hai notato, ad esempio nelle modelle più giovani, un cambiamento dice psicologico, nel senso nell'atteggiamento, essendo sempre più addentrati i giovani nel mondo virtuale, se hai notato anche il rapporto personale con te come figura, come fotografo, se hai visto una sorta di distacco nel loro atteggiamento o se comunque si comportano da esseri umani. Il 224.
Assolutamente sì, purtroppo ahimè. Purtroppo ahimè. Io ho una grandissima fortuna che prima di tutto piaccio ai genitori delle ragazze e poi ovviamente anche alle ragazze. Loro spesso si confidano con me e sono un po', diciamo, a volte tra l'incudine e il martello, però questa è una responsabilità grande, ma molto spesso abbiamo notato atteggiamenti di distacco dalla realtà, e perché giustamente questi social, questo mondo, social vuol dire sociale alla fine, no? Ti crea veramente una realtà che non è quella, lasciami il termine, reale. Io faccio un esempio a volte alle lezioni di posa e portamento di social media alle ragazze, molto forte. Prendo una delle ragazze con le quali ho confidenza, dopo che ho spiegato un po' di cose, e direttamente le chiedo di spogliarsi davanti alla classe. La reazione immaginerai quale può essere, no? Stupore, no, io non lo faccio, e il mio intervento è: e perché la scorsa settimana ti sei fatta il selfie nel tuo bagno, eccetera? Ma perché lì la foto è andata su Instagram. Peggio di così non si può. Qui siamo tra conoscenti. Il mondo del web è un mondo immenso, è un oceano, è un universo, ok? Dall'altra parte dello schermo non sai mai chi puoi trovare e dove andrà a finire la tua immagine, che adesso magari ti sembra una cosa innocente, ma domani, quando sarai più grande, più adulta, avrai un lavoro, sarai mamma, eccetera, c'è una grande differenza, perché devo purtroppo spiegarti questa cosa. Io ho vinto una mostra di arte a Venezia e l'ho vinta con un nudo. Sì. Però c'è una cosa molto diversa da un nudo non provocante, studiato, fatto da un professionista o da un artista, che non il selfie che uno si fa nel bagno. Se non sbaglio c'è anche il copyright, giusto? Volendo. Il copyright è un mondo Un po' ormai particolare, ok. trascurato, perché giustamente, come per la musica, il copyright nelle immagini è assolutamente un disastro, insomma, perché è un tema che viene purtroppo trascuratissimo, ok? Certo. Hai anticipato un po' un messaggio che stavo per leggerti. Allora, l'113 dice: Ho preso in mano per sbaglio il telefonino di mia figlia e tutte le sue amiche nel loro profilo Instagram sono mezze nude. Si firma una mamma preoccupata, nel senso, cosa si deve aspettare anche lei da sua figlia a questo punto? Allora, io il primo consiglio che do ai genitori è: dovete diventare ragazzini e usare i social, lo smartphone, il web, dovete diventare più bravi dei vostri figli. Ma no, io non faccio queste cose. Sì, perché bisogna seguirli. Purtroppo il web è uno strumento fantastico ma pericolosissimo. Un altro esempio che io faccio durante le lezioni è: prova ad andare in piazza, metterti davanti la scalinata della chiesa e dire la signora X, il signore X è un bastardo o qualcosa di peggio. 2 secondi dopo ne rispondi, arrivano le forze dell'ordine, chi ti vede ti tira giù dalla scalinata e comunque sia diventa un problema. Nei social è uguale, perciò dobbiamo stare molto attenti a cosa diciamo, a cosa scriviamo, a cosa pubblichiamo. Sembra non essere un discorso molto semplice, perché noto che ragionano sempre di più a livello di like. Se faccio così ho tanti più like, che è una cosa effimera, è una cosa inutile. Però sembra che pur di accaparrarsi like si sia disposti sempre a cose peggiori. Sì, purtroppo sì, anche se devo smentire la cosa. Ok. Di solito sì, c'è la ricerca, ovviamente, questa voglia di approvazione, no? Per cui questa immagine ha più like e quindi la prossima volta mi spoglio ancora di più, mi metto in pose ancora più volgari. Sbagliatissimo,
sbagliatissimo, quello è quello che io chiamo vincere facile, ma è un vincere, veramente il premio è bassissimo di quantità, se vogliamo creare una figura di valore, no? Di 100 euro potrebbe essere un valore basso, 1000 euro un valore alto. Quello vale molto meno di 100 euro, anche perché io gestisco appunto dei profili di alcuni influencer molto seguiti e non è detto che il profilo che ha 100.000 follower dia più risultati e più lavoro di quello che ne ha 500.000. Perché? Perché le aziende vanno alla ricerca di come sei seguito e quanto sei seguito e chi è il tuo pubblico, ok? Quindi se il tuo pubblico è un pubblico di qualità, c'è un risultato e lavori in un certo modo e il premio è 1000. Altrimenti sei sotto i 100, stiamo parlando di numeri a caso ovviamente, però è giusto per fare un esempio e far capire a tutti lì fuori com'è la finestra, perché di solito la gente vuole guadagnare e vuole anche avere una certa fama e approvazione. Ti faccio un esempio, la nostra rivista su alcuni social, non so, Facebook abbiamo poco più di 20.000 follower, però su altre piattaforme superiamo i 2 milioni di visualizzazioni al mese, in una ne abbiamo oltre 40 milioni, proprio perché è una piattaforma che distribuisce solo magazine di qualità, quindi è settorializzata. Noi sappiamo che quel pubblico lì è un pubblico di altissima qualità. Non ce ne frega neanche più del pubblico, tra virgolette, dei social, quello che tiri su, poi sappiamo che si possono acquistare like falsi, eccetera, eccetera. Saremo sempre più controllati, ok? Sempre di più, e soprattutto ci chiederanno sempre di più di dimostrare chi sono i nostri follower, non l'identità ovviamente, da dove provengono, l'età media e queste cose qui. Quindi è un vincere facile avere 10.000 follower non reali, avere 1.000 like non reali. È preferibile averne 50 ma reali. Quello è un pubblico. Dobbiamo pensare al social media, soprattutto Instagram eccetera, una piattaforma che ti espone a un pubblico. Ogni giorno tu hai la possibilità di salire sul palco e avere un pubblico, ok? Più sei bravo, più pubblico avrai, giustamente. Poi però, ribadisco il concetto, non è che ai Metallica serve il pubblico di Gigi D'Alessio, cioè oggi ce l'hai con Gigi D'Alessio. Beh, sai che io amo la musica a 360 gradi. Infatti, sì, perché ricordiamo che tu sei anche notissimo come cantante. Poi Sisto fa una considerazione anticipa un po' anch'io la domanda che volevo un po' porti, visto che tu navighi, abbiamo aperto la trasmissione del Bosco di Sogni oggi parlando di navigazione e che attualmente il nostro sistema satellitare sembra essere saltato perché ci stiamo un po' tutti cercando di direzionare in questo apparente caos. E Sisto dice, parlando dei social, quindi anche del mondo dello scatto facile, come abbiamo detto, mondo irreale e illusorio, soddisfa tutte le esigenze egoistiche dell'apparire. Il mondo del sentire di coscienza è ben lontano da queste dinamiche. Ciao Sisto. E navigandoci dentro, che sensazione hai in merito al futuro con i giovani che ormai hanno il telefonino come extra appendice corporea? Li vedi anche camminare per strada, non solo i giovani con la testa china, con la testa bassa, sempre con questo cellulare. Io vedo molte persone che, nonostante il divieto, guidano col cellulare in mano. Che futuro ci aspetta con questi social, con questa tecnologia? Allora, qui spero che la parentesi coronavirus, oltre ad aver dato un istante di respiro al nostro amato pianeta Terra, alla nostra preziosissima madre natura, spero che abbia avvicinato le famiglie, perché, come dicevi te, non solo i ragazzini sono sempre incollati allo schermo, ma anche i genitori.
e soprattutto quando non sono incollati allo schermo sono distratti da altre attività, la palestra, il ballo, non che le passioni vanno sempre curate, ma non a discapito della famiglia, non a discapito della famiglia. E quindi le tue speranze sono che, cercando il lato positivo per quanto è possibile delle cose, questa situazione abbia da un certo punto di vista lasciato respirare un pochino il pianeta e anzi ci abbia dato un pelo di consapevolezza in più, si spera, e dall'altro anche si spera che ci sia stato un maggiore riavvicinamento, quantomeno familiare tra le persone o Sì, anche perché rivedersi poi ci ha costretti in casa, no? a ragionarci anche su. Eh, E del discorso futuro, tecnologia, realtà virtuale, tu che ci sei proprio dentro, cosa andiamo a parare? Vale la pena cercare di ridirezionarci sui rapporti umani, cercare di avere maggiore attenzione a questo disequilibrio tra vita reale e mondo social? Come la vedi tu? Guarda, assolutamente sì, Max, ma veramente me lo auguro di cuore. Però dico, faccio un esempio, no? Internet abbiamo visto ci può avvicinare, quindi può essere una cosa buona se usata in maniera intelligente. Abbiamo visto cambiare il mondo del lavoro, lo smart working, abbiamo visto la scuola cambiare, professori che insegnano online e i ragazzi sono a casa. Tutto va usato con l'intelligenza, non dobbiamo mai distrarci. È un po' come dire: hai mal di testa, hai un problema, prenditi un'aspirina, ma se uno si prende la scatola intera, di sicuro non crea un beneficio, ma sicuramente un gravissimo danno. Lo stesso internet va usato con intelligenza, nel modo giusto, a dosi giuste. Bisogna sempre, secondo me, stare con i piedi per terra, attaccati alla realtà, attaccati alla realtà. Avere quindi un approccio anche non definitivo ma distaccato, cioè che Sì. faccia parte della giornata va bene, ma come tante altre cose, quindi non che Esatto. sia la parte comprovante del nostro stile di vita, cioè la prima cosa che si fa quando ci si alza, l'ultima cosa che si fa quando si va a letto, mangiare col telefonino davanti, insomma. Guarda, io sto seguendo, che è stata copertina anche dell'altro numero, Veronica Graff, che praticamente è una ex GFina, il GFV, e lei ci ha parlato apposta sull'articolo della sua giornata. È bellissimo perché nonostante lei viva come influencer, è un'immagine VIP dello spettacolo, lei ha una giornata che è tutt'altro che normale. L'ultima cosa che fa è quella di accendere il telefonino. Si alza, è vegetariana, si fa la sua bella colazione, fa yoga, si cura del proprio corpo, si legge qualcosa, eccetera, c'è un buon libro, eccetera, eccetera. Si prepara robe sane, soprattutto adesso stiamo parlando ovviamente della vita in casa, se no altrimenti agli impegni lavorativi. E per ultima cosa, sembrerà incredibile, dopo 3 ore barra 4 da quando si è svegliata, lei accende lo smartphone. Si dedica quell'ora a leggere le mail, i messaggi, eccetera, eccetera, poi chiude e ritorna a fare le sue cose. Secondo me ci dobbiamo educare in questo. Certo. Cioè, la prima cosa, un conto è per esigenze lavorative, ahimè, uno è costretto a dire: bene, adesso ho gli appuntamenti, do un'occhiata, un po' come sfogliare l'agenda, però poi ci dobbiamo dare uno schema. Le mail le leggo dalle ore alle ore, poi stop, mi dedico ad altro, devo comunque nella mia giornata farmi una passeggiata all'aperto, devo comunque avere contatti reali con le persone. Ecco una cosa che ci è mancata tantissimo in questo periodo, no? La passeggiata nel bosco, come ti dicevo, la magia, ma anche i contatti reali, la voglia di abbracciarsi, di rivedersi, eccetera. Spero non in un locale come andava di moda fino a 2 mesi fa, dove un locale conteneva 300 persone, ce ne facevano entrare 700, e non si respirava, non si muoveva, eccetera, ma faceva figo. Hai capito? Faceva figo
per carità, tutto quello che vuoi, ma magari una cosa sempre così, ma ben gestita. Ecco, il virus probabilmente ci educherà a questo. È interessante questa riflessione che hai portato qui oggi, e cioè che comunque tutto questo ci sta insegnando magari a staccare un po' di più gli occhi dal telefonino e a rivalorizzare non solo la passeggiata nei boschi, ma appunto in primis i contatti umani. Ci ha un po' rimesso, se vogliamo, sulla carreggiata del dire piano, prima il contatto umano, poi eventualmente l'aspetto virtuale. E il messaggio che Veronica Graf sta portando sarebbe molto utile che altri cosiddetti influencer di tutti i livelli dessero, visto che hanno la capacità di raggiungere molte persone. Se il suo stile di vita raggiungesse anche lo schema degli altri influencer, ecco che le cose inizierebbero un po' a cambiare, perché essendo persone seguite, questa modalità di dire lo accendo solo quando voglio e ho bisogno, non è il telefonino che pilota la mia vita, ma sono io che decido, poi lo chiudo e faccio altre cose. Ecco che anche questo è un aspetto molto positivo, Dennis. Sì. E poi è un personaggio controverso, perché da una parte lei sfrutta alla grande il proprio aspetto fisico, si mette a nudo totalmente, dall'altra però chi la conosce da vicino sa perfettamente che quella è un'esigenza lavorativa, ok? Del suo mondo, ma il suo mondo non è quello. Quindi si sale sul palco, ecco, io lo vedo così, si sale sul palcoscenico per lavoro, ok? Se mi sfrutti così il social in maniera negativa, lo stai facendo per un lavoro. Ti piace o non ti piace è una tua scelta, giusto? Se invece riesci a sfruttare, come fa Sara per esempio, il social network anche per essere pulita, semplice, diffondere tanto amore, tanta positività, tanti bei consigli, fa la differenza. Infatti il risultato che ha portato Sara è incredibile, proprio sotto questo aspetto. Il pubblico di Sara è diverso da quasi tutti gli altri influencer e mi auguro che sarà sempre così e sempre molte più persone possano, diciamo, essere, tra virgolette, influenzate da questi aspetti positivi. E il 379 però fa la domanda che va a curiosare nell'altro lato della medaglia, quello più oscuro, perché dice: e le ragazzine, perché purtroppo sono evidentemente quelle più esposte, che pensano o credono che esponendosi appunto nei social, quindi Instagram, possano arrivare a essere notate per il successo? Grazia, si firma Grazia. Questo veramente è il coronavirus COV/47. Perché purtroppo c'è questo bisogno di sentirsi apprezzate, no? Questa è una debolezza enorme, infatti si fanno molti sbagli sui social proprio per questo aspetto qui. Sicuramente sentirsi, lasciami il termine, poi non è così, famose, apprezzate, eccetera, eccetera, è molto facile in questo periodo qui grazie ai social, no? Cioè, molti influencer sono semplicemente, passami il termine, dei personaggi fortunati. Okay. Non sono artisti, ok? Anche culturalmente parlando, sono d'accordo. Bravissimo, non c'è arte, non ci sono delle basi. Non c'è messaggio. Se tu gli chiedi cosa fai, qual è la tua passione, sì, vado in palestra, vado all'estetista, eccetera, finisce lì la cosa. La cura del corpo non è un'arte, è una passione, per carità, finisce lì. È una cosa positiva? Assolutamente sì, se non è un'ossessione, in alcuni casi diventa un'ossessione. Altri aspetti non è che sei famoso perché sei un attore, un'attrice, un cantante, un pittore, uno scultore o altre cose, insomma un architetto piuttosto che un medico, ecco. Tu che ci lavori dentro hai la sensazione che veramente sia quella la strada per una ragazza, mettersi a nudo e sperare nel successo che arrivi, anche se non ha chissà che qualità, altrimenti se non fisiche? Io direi di no. Io direi, innanzitutto non è facile perché
anche fare uno shooting e mettersi a nudo bisogna sapersi mettere a nudo. Cioè dietro l'obiettivo ci deve essere un'attrice. Per essere un'attrice o sei, diciamo, talentuosa di tuo, il che è rarissimo, ok, oppure devi farti una formazione e devi studiare. Poi magari si dicono, ma perché lei sì ce l'ha fatta e io no? Perché di là c'è una persona, magari pulita, perché parliamo di pulizia adesso, di persone che hanno raggiunto successo grazie al talento, è una persona talentuosa che si è formata, che ha studiato, che ha creduto in se stessa, che si è focalizzata in questo, come l'ha fatto il musicista, l'attore, eccetera, eccetera, eccetera. 088 pone l'accento su una cosa, cioè parlando appunto di Veronica Graf, che abbiamo parlato prima, Sì? dice ma non è che in realtà sia un po' un gioco contro anche il suo stesso interesse, magari dice potrebbe essere anche una tecnica per farsi notare di più. Allora, secondo me è un interesse. Stiamo parlando comunque anche di un personaggio che si sta avvicinando alla trentina, se non sbaglio, e quindi di conseguenza sta maturando, no? Giustamente questo mondo ti porta al cercare di essere sempre a un certo livello, perché se scendi non lavori più, tra virgolette, non mangi più, no? Quindi di conseguenza c'è sempre quella, è un po' come va la vita, no? Io lo dico sempre, lì fuori do sempre una seconda, una terza, ma anche una quarta possibilità a tutti. Sono del leone, ma ho la bilancia come ascendente che è fortissimo e mi impone sempre di pesare bene le cose, di fare delle grandi valutazioni. Per me, senza offesa, ma l'operatore ecologico potrebbe essere più bravo del mega imprenditore, del Berlusconi del momento, però magari è una persona sfortunata, no? Nel senso che magari la vita gli ha messo davanti in alcuni momenti degli ostacoli enormi per cui lui si è dovuto piegare a un sistema per mangiare, no? O per dare da mangiare ai propri cari, eccetera, eccetera. Mettendo da parte l'arte, questo lo è stato anche per me. Io ho gestito circa 700 dipendenti, sono partito da zero in un'impresa di servizi fino a gestire circa 700 dipendenti in tutto il Triveneto. E lì mi sono reso conto che è stata un'esperienza a livello sia umano che professionale enorme. Mi ha azzerato i neuroni perché praticamente facevo 800 km al giorno, partivo alle 5 e mezza, 6 di mattina e tornavo a notte. E quindi ho dovuto mettere totalmente azzerare tutto il mondo dell'arte, quindi la musica, la fotografia, tutto quello che era, diciamo, il mio carburante reale. Per un periodo l'ho fatto con enorme entusiasmo perché c'era questa voglia di carriera, eccetera. E lì ho avuto a che fare con il mega imprenditore e con l'operaio sfortunato, anche extracomunitario, eccetera. Ho dovuto confrontarmi con qualsiasi realtà. Ho conosciuto delle persone straordinarie veramente, e credimi, ho dato molte possibilità. Molte volte ho preso delle fregature enormi, Max, che ancora ne sto pagando le conseguenze sia fisicamente che economicamente, ma mi sta bene perché ho potuto, diciamo, nel mio piccolo, poter contribuire magari a svelare qualcosa in più di queste persone, scoprire qualcosa in più. Io odio quando uno si presenta e dice io sono il ragioniere, sono l'impiegato, no. Sai, questa è un'etichetta che ti è stata data in questo momento. Cosa ami fare? Quali sono le tue passioni? E allora lì si apre un mondo, capito? Assolutamente. Sai, E Dennis, siamo pieni di talenti, Max. sì, Siamo pieni è di quello di persone cui talentuose che vengono rovinate dai concorsi, tra l'altro, perché secondo me il concorso deve essere un gioco, ma deve essere veramente un gioco, perché e deve essere un'esperienza per dire ma sì, faccio un qualcosa
perché ho tempo, perché ho voglia, ma non per vincere. L'arte, secondo me, non va classificata. L'arte deve essere immortale, l'arte deve essere qualcosa che uno vede e sente, deve trasmettere emozione. A me magari in questo momento non trasmette niente, magari ad un altro può dare tantissimo, magari in questo momento della vita non mi trasmette quella cosa, ma magari, cioè, io ho riscoperto, anche tu sei un musicista, sei un artista, sei un grandissimo scrittore, eccetera, sai benissimo, sì, sai che ti conosco, sai benissimo ovviamente che quello che sentivi 10 anni fa e non ti piaceva, magari adesso per te è una cosa bellissima, straordinaria, no? Si cambia, si matura, si vivono altre esperienze, si incontrano altre persone, magari un po' distaccati dai social. Però quello che stai dicendo tu è la stessa cosa che torna e torna ed è lo scopo anche di del Bosco dei Sogni, cioè credere in se stessi ci porta poi ad ascoltarci, a utilizzare il percorso fatto come esperienza formativa, ma canalizzarci nella nostra vera modalità di essere arte, di essere noi stessi in quello che è il nostro vero talento, qualunque esso sia. Sai Dennis, siamo veramente alla chiusura perché ho già il secondo ospite sotto in arrivo. È volato sto tempo. È volato. Mi chiedono qual è il nome della tua rivista, così seguita. Best Magazine. Basta andare online e cliccare Best Magazine, si va sul sito e poi lì trovano moda, arte, musica, eventi, tecnologia. Tu hai anche il sito, hai contatto Facebook, comunque basta scrivere Dennis J. Axel. Esattamente. Molto bene. E io direi che, visto che il tempo è volato, ti tornerò a trovare telefonicamente o anche di persona non appena sarà possibile. Cosa dici, Dennis? Sarà un piacere e un onore. Intanto, grazie mille. Stiamo per passare alla seconda parte del Bosco dei Sogni. Rimanete in linea, pausa musicale. Io saluto Dennis. Ciao Dennis. Grazie a tutti. Grazie Max, sei un grande. Grazie a te. A tra poco.